C'è nessuno, siamo solo noi. Adesso pure il maresciallo Bernardino, questa è l'equipe di Terracino. Sta il musicista, il musicista baffo di ferro e la sua orchestra. Allora per me per la palla, tutta la notte è mai bella, anche per me è una palla, fino a te. Vedi i ballerini come si muovono. E l'alba di ciò che c'è molto, che hanno compratto il suo canto accanto a te. Anche i spettatori. È la prima serata. E la vita, la mia amore, non vorrò non ti fermare. Non ti fermare ma balla, non ti fermare ma balla, fino a te. Non finiranno le stelle, e l'alba di ciò da tramonto. E anche se li mandiamo tutti a Sanremo. A Sanremo dalla scogliera e buttarmi un piede sotto. Eh no, manca poco. Grazie. Grazie.